Aruba Cloud Server è il cuore della tua infrastruttura su Aruba Cloud. Server virtuali con massima scalabilità, traffico illimitato, costi sempre sotto controllo e completa integrazione nell'universo Aruba Cloud. La piattaforma è basata su architettura di livello enterprise, sull'hardware più avanzato che esista e su software open source. La Cloud Management Platform, semplice, potente e intuitiva, ti fornisce il controllo completo sulle performance e sui costi, che sono sempre competitivi e prevedibili. Puoi scegliere se gestire i tuoi cloud server dal pannello di controllo o tramite API. Devi creare un'infrastruttura molto complessa. Crea tutti i nodi di back-end e di front-end di cui hai bisogno. Gestisci le reti private e gli accessi tramite VPC Network e Security Group. Scala le risorse dei nodi al bisogno e collega volumi di storage aggiuntivi per ampliare o ridurre lo spazio a disposizione. Fai evolvere la tua infrastruttura. Prova ora Aruba Cloud Server.